5, 4, 3, 2, 1, vai, sinistra 5, ai cartelli destra-sinistra, 30, molta attenzione, destra 3, non tagliare, per sinistra 3, subito tornante destro, destra 5 e sinistra 4, lunga lunga, per destra 5, di nuovo destra 5 e al rail sinistra 3, meno, destra 2, destra per sinistra 3, lunga lunga, e destra in sinistra 3, alla pianta sinistra 5, alla ringhiera destra 4, per destra 2, non tagliare in sinistra 3, 50, sinistra 5, per destra in sinistra 5, al rail sinistra 3, destra 4, non tagliare, ai cartelli, attenzione, tornante destro, al vuoto sinistra 4, apre, e sinistra 5, al muro, destra 5, 150, sinistra 5, rotta, e attenzione, destra 2, sporca, e in tornante sinistra, 50, tornante destro, sinistra 3, lunga, al cartello sinistra 5, per destra 3, meno, e sinistra 3, e sinistra 3, non tagliare, attenzione, al rail, destra 4, sinistra 4, sinistra 4, lunga, chiude, e attenzione, destra 3, per sinistra 4, destra 4, sinistra 4, 50, sinistra 3, meno, per destra 5, destra, in sinistra 4, attenzione, alla ringhiera, destra 3, 50, sinistra 4, attenzione, al rail, destra 3, meno, meno, ai piri, sinistra 2, chiude, dopo, si, accenno sinistro, alla ringhiera, destra 4, sinistra 4, taglia dopo, lunga, per destra 4, per destra 4, al rail, destra 3, e sinistra 4, lunga, lunga, ai piri, al rail, destra 3, sporca, e chiude dopo, al rail, al muro, sinistra 3, lunga, per destra 3, sinistra 3, lunga, ok, sinistra 3, sinistra 5, 70, destra 3, meno, e sinistra 4, sinistra 4, attenzione, subito 2, tieni, destra 4, in, sinistra 4, per destra 3, chiude il muro, 50, destra 4, 50, attenzione, destra 3, meno, non tagliare, in, sinistra 3, lunga, che diventa 2, accenno sinistro, in, sinistra 5, alla ringhiera, sinistra 5, meno, e attenzione, attenzione, al bivio, tornante sinistro stretto, destra, in, sinistra 2, chiude, non tagliare, al prato, sinistra 5, lunga, destra 5, lunga, attenzione, alla sciccane, entra a destra, alla casa, destra 5, 70, addosso, in, sinistra 4, 80, sinistra 5, scompone, al palo, destra 5, al rosso, destra 4, 50, al rail, attenzione, sinistra 3, per destra 4, lunga, chiude, alla fine, al palo, destra 5, in, sinistra 4, al cartello, destra 4, e sinistra 5, indosso, destra 5, 50, sinistra 5, lunga, ai piri, tornante sinistro, destro, al cartello, sinistra 5, stacca i piri, destra 2, sul ponte, apre 4, 100, destra 5, 50, sinistra 4, lunga, tieni, ai cartelli, destra 3, e attenzione, inversione destra, al rail, sinistra 5, indosso, in, sinistra 5, e destra 5, e sinistra 4, stai a sinistra, per destra 5, sale al rail, attenzione, al muro, sinistra 4, rotta, alla pianta, sinistra 3, e attenzione, stacca, addosso, per destra 2, molto stretta, minchia, sottenuta, sinistra 5, 50, addosso, in destra 5, dopo il ponte, sinistra 4, lunga, destra 5, 40, attenzione, tornante destro, destra 5, destra 5, addosso, sinistra 5, per destra 5, al cartello, tornante sinistro, chiude, e destra 5, in, sinistra 4, e tornante destro sul fine, grazie, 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 va, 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 vele, grazie, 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 grazie Grazie a tutti.